Lo sapevamo che ci guardavi Ma chi è? Aspetta un attimo Ma guarda che barba che mi sono fatto crescere Ma quanto sei buono questa barba Ma la cosa è che me la vuole fare un attimo crescere Per fattere la crescere così ti imito meglio Eh amor, però non gli fa questi complimenti affatto Le barbe no, se crede che quella è virilità Ma quale virilità? Lì ci vuole la nerche No la barba Ci vuole la nerche Che le barbe Quale virilità? Alla fine la prova della verità è sempre la nerche Se volete capire Tagliatevi queste barbe Non potete fare Manca una scarpetta Che vi pozzo tutto il sitile Come facete? Puzzate Fatevi le barbe Cercate di essere ragazzi, giovani, anziani, puliti Bene Ma non che è la virilità Quale virilità?